Buonasera e benvenuti alla seconda diretta dedicata al Tao Te Ching. Ho iniziato un secondino in anticipo così lascio il tempo a chi è interessato di connettersi. Ok, allora, come già avrete capito dal titolo e dalle varie storie, oggi parliamo del secondo capitolo del Tao Te Ching, quindi ci addentriamo ancora un po' di più nell'analisi di questo testo e vedrete che ci riserverà qualche sorpresa perché appunto, come vi dicevo, è molto applicabile poi alla nostra vita moderna, alla nostra vita attuale. Questo secondo capitolo parla in particolare del diagramma del Taiji Tu, che è questo qui, quindi dello Yin e dello Yang e della loro complementarità, e anche riguardo l'attitudine del saggio, della persona saggia, quindi ha molto da dire, ma partiamo con, come sempre, la lettura del capitolo direttamente da questo testo, che è il Tao Te Ching della Universale Feltrinelli, che è uno di quei testi dove c'è tutta la traduzione, spiegata parola per parola, e anche le traduzioni alternative di altri autori, per cui è veramente un testo completo per chi vuole approcciarsi al Tao Te Ching. Iniziamo. Quando nel mondo tutti riconoscono la bellezza come tale, ecco che la bruttezza è già presente. Quando tutti riconoscono la bontà come tale, ecco che la cattiveria è già presente. Perciò essere e non essere si generano a vicenda. Difficile e facile si completano a vicenda. Lungo e corto si definiscono a vicenda. Alto e basso pendono l'uno verso l'altro. Voce e musica si armonizzano tra loro. Prima e dopo si seguono a vicenda. Per questo il saggio si pone al servizio del non agire e pratica l'insegnamento senza parole. I 10.000 esseri sorgono e non li respinge, nascono e non li possiede. Agisce ma non conta sui risultati. Quando l'opera è compiuta non vi si sofferma. Proprio perché non vi si sofferma, la sua opera non va perduta. Questo è il secondo capitolo del Tao Te Ching. Già vedete che è bello, ricco, ci sono tante cose. Partiamo dal Taiji Tu, ripeto, per chi si è collegato adesso, sarebbe questo schema. Voi adesso lo vedete girato al contrario, perché di solito diciamo che fa un giro orario, porta più fortuna, ecco, se prendete il Taiji Tu col giro orario rispetto a quello antiorario, ma magari ne parleremo più avanti di questa cosa qui. Allora, molto interessante. Nella radice di qualcosa si trova qualcos'altro. La scorsa volta abbiamo accennato al fatto che le cose esistono a prescindere dalla loro rappresentazione, quindi che noi diamo un nome, un'etichetta, una rappresentazione, un suono, qualcosa, questa cosa esiste. Ma chiaramente senza una rappresentazione non potremo parlare tra di noi, non riusciremo a scambiarci delle idee, quindi le rappresentazioni sono necessarie. Per questo abbiamo la parola scritta, l'arte, la musica, eccetera. Chiaro che però ogni rappresentazione ha in sé un giudizio, un confronto, altrimenti non potrei in nessun modo spiegarmi, ed ecco che entrano in gioco Yin e Yang. Adesso su Yin e Yang ci sarebbe da dire tantissimo, ma riassumendo, non sono due colonne di una tabella Excel dove buttiamo dentro una cosa di là e una cosa di qua. Assolutamente, Yin e Yang non sono delle etichette, diciamo, stabili, incise, ma sono più dei metodi di rappresentazione della realtà. Facciamo un esempio, così è più semplice. Un bambino potremmo dire che è Yang rispetto a un adulto, ma un bambino è Yin rispetto a un neonato. Quindi vedete che un bambino non è né Yin né Yang preso in sé, ma lo è solo quando noi andiamo a fare una comparazione. E questo secondo me è molto bello perché ci permette di non creare delle categorie a tenuta stagna dove una persona è buona, una persona è cattiva, ma di lavorare sulla rappresentazione di qualcosa e capire anche come
tutto è relativo in base anche al modo in cui noi lo guardiamo, lo osserviamo, quindi l'osservatore è sicuramente importantissimo per la filosofia taoista. L'osservatore fa molto, crea la realtà perché va anche a giudicarla, a compararla sulla base del suo metro di misura. Ad esempio nel Tai Chi, la disciplina che pratico, noi non vediamo una difesa o un attacco perché sono due facce della stessa medaglia. Io mentre attacco mi sto anche difendendo e mentre mi difendo sto anche attaccando, quindi non c'è una netta separazione, è tutto un flusso. Infatti noi notiamo che ci sono yin e yang, che potremmo dire sono due, ma in realtà c'è una linea che li rende uniti, e tra l'altro all'interno della fine di uno abbiamo la radice dell'altro. E questo cosa ci fa capire? Come diceva il testo che ho appena letto, nella cosa che descriviamo c'è la radice del suo perfetto contrario. Quindi nel bianco c'è la radice del nero, nel buono c'è la radice del cattivo. Quindi questo cosa significa? Che ad esempio se non ci fossero i criminali non servirebbero le leggi, non servirebbe la polizia. Se non ci fosse la bellezza non ci sarebbe neanche la bruttezza, perché non avremo modo di capire se una cosa è bella se non abbiamo niente con cui compararla. Quindi è la comparazione che poi crea il giudizio e la possibilità di descrivere dei fenomeni, altrimenti non sarebbe possibile. E anche questo secondo me alleggerisce molto da tante cose, perché crea un mondo bilanciato ed armonico dove tutto si va a compensare, ad essere complementare e necessario alla presenza dell'altro. Questo ovviamente non vuol dire che noi dobbiamo perseguire la cattiveria e la malvagità, sia chiaro, ma che la cattiveria e la malvagità esistono tanto quanto esistono le cose buone, proprio perché il mondo è bilanciato, è un mondo armonico dove esiste il bianco e il nero e quindi tutto è complementare. E io lo trovo interessante, lo trovo anche liberatorio in qualche modo, perché ci permette di giudicare anche dei momenti della nostra vita. Ad esempio una persona dice io sono triste, è vero, magari in quel momento si è tristi, ma si è tristi rispetto a cosa? Rispetto a quando? Più tristi o meno tristi di quanto eravamo prima? E soprattutto sarò per sempre triste? No, perché come dicevamo nella radice della tristezza c'è già il seme della gioia, per cui tutto cambia, tutto si evolve e non rimane fisso per sempre. La seconda parte del capitolo invece parlava di Wu-Wei, quindi non azione, così viene tradotta letteralmente, poi in realtà Wu-Wei vuol dire molto di più di questo. Comunque effettivamente se andiamo a scomporlo in due parti, WU vuol dire non, è una negazione, e WEI, Wei, vuol dire azione, fare, eccetera. Però non è così banale, non vuol dire che il saggio si mette lì passivo e aspetta che il mondo gli passi davanti agli occhi. La non azione in questo caso è un bilanciamento di nuovo tra yin e yang, tra l'esuberanza creativa dello yang e l'accoglienza dello yin. Vuol dire essere in ascolto, vuol dire essere consapevoli attori della propria creazione, ma allo stesso tempo non intervenire, non interferire, non voler a tutti i costi fare in modo che le cose prendano una certa via, perché noi l'abbiamo deciso, perché noi lo stiamo imponendo, perché con la nostra azione non andiamo solo ad avere degli effetti ad onda nel nostro mondo, ma andiamo ad averlo anche nel mondo degli altri, quindi non possiamo pretendere che un'azione si compia e poi grazie al nostro intervento vada sicuramente come decidiamo noi, perché non è così semplice. Oltretutto qui si mette in discussione anche un altro concetto molto lontano dalla nostra visione, che è quello della fiducia. Avere fiducia nel mondo, avere fiducia nell'universo, inteso come la via della natura, come ciò che si compie. Il saggio, diceva il testo, non si impone sulla sua creazione, eppure tutto viene creato, tutto si conserva, proprio perché non cerca di intervenire in ogni modo, ma lascia libero il mondo di esprimersi, di trovare una sua via naturale, e questo sicuramente dà anche qui un certo respiro, secondo me, perché non ci rende
così nervosi dal fatto di dover per forza intervenire. È un modo per abbandonare un po' anche gli egoismi, dire io ho fatto una certa cosa, ho scritto un testo, ho fatto un post, sto facendo una diretta e adesso a tutti i costi devo chiamare tutti al telefono e dire no, partecipate, venite a vedermi, tanto non verrebbero lo stesso, quindi... E invece una via più taoista sarebbe quella di dire lascio che le cose vadano come devono andare, probabilmente è tardi, in Italia adesso non è un buon orario, gli argomenti trattati sono difficili, vada come vada, non sono passiva perché sto facendo questa diretta, ma d'altra parte non cerco di intervenire a tutti i costi per essere vista, guardata e ammirata da altri. Sto parlando di questi argomenti perché mi piacciono, perché mi appassionano e non per ottenere un determinato risultato. Questo potremmo dire è più in linea con UE di tante altre cose. Per lasciarci, un'altra cosa, l'ultima su cui rifletto spesso, è il fatto che viviamo in una società molto interventista, dove bisogna controllare tutto, si deve intervenire su tutto, si deve dare una direzione su tutto. Ecco, questo è molto contrario alla visione taoista, perché se io creo delle regole, in qualche modo sto creando anche le persone che le vanno ad infrangere, perché c'è un bilanciamento, no? Quindi se qualcuno infrange una regola è perché c'è la regola. D'altra parte, se qualcuno si comporta male è perché io ho creato uno schema nel quale la persona si comporta male. Lo vedremo andando avanti, non è così semplice, però sicuramente fa riflettere, perché tante volte lasciare esprimere la via della natura, e chiaramente questo andrebbe fatto da tutti, altrimenti questo bilanciamento si fatica a mantenere, ci darebbe modo di vivere in modo molto più armonico, tranquillo, equilibrato, senza un continuo intervento, senza continuamente metterci l'ego, l'insistenza, lo stress. Il saggio lascia andare le cose, le crea, ma non vi si attacca, non sente questo bisogno di controllarle dall'inizio alla fine. È liberatorio, sicuramente questo fa riflettere, è tanto lontano dalla nostra società, è tanto lontano dal concetto di separazione, di divisione che caratterizza questo mondo, però vale la pena rifletterci perché secondo me vivremo in modo migliore. Comunque, solo una mia osservazione, chiaramente poi tutto si evolve man mano. Vi saluto e vi ringrazio per aver seguito questa diretta. Se ci sono domande potete farle adesso o chiaramente per chi avrà voglia di rivedere la diretta, perché sono argomenti molto difficili, me ne rendo conto, quindi non vi preoccupate, mi aspetto che non ci siano le domande che fanno a pugni per apparire sul mio schermo, ma a parte questo io ripeto, lo faccio perché mi appassiona, mi piace, lo trovo estremamente interessante e continuerò a farlo comunque senza interventismo. Buona serata e grazie per aver seguito. Una ragazza, la sua nuova città, tante emozioni e un unico obiettivo: crescere per ritrovarsi. Ambientato a Trento, a proposito di Lisa descrive le contraddizioni di un luogo all'apparenza perfetto, caratterizzato dalle sue montagne, sagome austere e spigolose che abbracciano le fragilità più nascoste dei suoi abitanti. Lisa, la protagonista del romanzo, è una ragazza laziale che si trasferisce in Trentino per motivi di studio e che, grazie all'incontro con la famiglia Zeni, sarà costretta a confrontarsi con un passato che credeva ormai superato e dimenticato. Se volete scoprire il percorso di crescita di Lisa e degli altri protagonisti del romanzo, potete acquistare la vostra copia su tutte le piattaforme digitali, ordinarla direttamente dall'autore o richiederla in libreria. Grazie mille e buona lettura.